Nessuno più mi parli di conforto. Di tombe è tempo di parlare adesso, di epitaffi, di vermi e di nient'altro. Sia nostra carta ormai solo la polvere della terra. E scriviamoci dolore. Non ti resta che sceglierci il notaio a cui dettare i nostri testamenti. Anzi, nemmeno questo. Un re deposto lascia solo il suo corpo, steso a terra. Le nostre proprietà, le nostre vite, tutto è ora di Bolingbroke. Nulla c'è più che possiamo dir nostro, tranne la morte. E quel pugno di terra che servirà da calco e da coperchio alle tristi ossa nostre. Per l'amor di Dio, sediamo in terra a raccontarci storie della morte di re. E come taluni furono deposti ed altri uccisi in guerra, altri perseguitati dai fantasmi di quelli che si avevano deposto. Alcuni avvelenati dalle mogli, altri uccisi nel sonno. Tutti scomparsi per morte violenta. Perché nel cerchio di quella corona che d'un re cinge le mortali tempie, Madonna Morte tiene la sua corte e lì siede, grottesca commediante, a farsi scherno della sua maestà, a sogghignare a tutta la sua pompa, concedendogli un alito di vita, una piccola parte sulla scena, perché gli possa, in veste di monarca, signoreggiare, incutere timore col fulminante sguardo, infondendogli boria e vanità, come se questa frale nostra carne che ci cinge la vita come un muro fosse fatta di bronzo inespugnabile. E dopo averci così lusingato, arriva lei e con uno spillino perfora, tic, il muro. E addio, re. Signori, gente, copritevi il capo e non beffate con solenni inchini uno che forma sol di carne e sangue. Gettate via rispetto, tradizione, cerimoniale e bassa sudditanza. Fino ad oggi mi avete mal compreso, scambiandomi per quello che non sono. Mentre io vivo di pane, come voi, ho i bisogni che avete tutti voi. Assaporo il dolore, come voi, e necessito di amici, come voi.